Questo mi stai dicendo? No, sicuramente il discorso, io non voglio ritornare al discorso del SNAI Lonzana, che come ho detto prima era sicuramente una imposizione dotta da parte della Chiesa, perché Ottana è stata sede vescovile per circa 5 secoli. E quindi la Chiesa impone Sapio Lonzano, non capisco. No, ha avuto tantissime reprimende, infatti Sapio Lonzana non usciva il primo giorno di Carnevale, usciva l'ultimo giorno di Carnevale, e che stava a significare, per ricordare agli uomini che la vita è appesa a un filo, basta spezzarlo, quindi pentitevi, dobbiamo entrare in Quaresima. Ah, quindi era proprio una cosa della Chiesa. Senza dubbio, la lettura è quella, la lettura che danno, cioè almeno la più corretta, la più attinente a tutta la manifestazione, è quella. Però io vi inviterei più che altro ad approfondire l'argomento del rito in sé, che è un rito propiziatorio molto antico, che cioè in pratica legato al culto della Dea Madre Terra. Quindi era il rito di fondazione che appariva nell'ultimo solstizio d'inverno per propiziare la natura e quindi renderla feconda, avere i frutti di tutta questa. E questo rito come si svolgeva? Io appunto vi invito a darvi una lettura della mostra, c'è tutta una scaletta, qui vi rendete conto in effetti a noi questo rito, cioè devo rimarcare un aspetto, che il Carnevale di Ottana è l'unico in Sardegna che è arrivato intatto sino a noi, cioè a livello di figure, non è stato mai interrotto nel tempo, non è stato mai riscoperto o valorizzato da nessuno studioso, è sempre esistito. Questa è la differenza di fondo fra tutti gli altri carnevali famosi o meno famosi. E quindi l'altro aspetto che forse è il caso di rimarcare su queste maschere è che questa è una manifestazione spontanea, cioè che in effetti uno si maschera in funzione del proprio divertimento, del proprio modo di intendere questo mascherarsi, e non in funzione del turista, se c'è il turista vado e sfilo, no, c'è uno allora che gli va bene, si maschera, va e gira. Quindi siamo completamente fuori da un circuito di carnevali normali come stiamo assistendo da più parti. Giustamente bisogna anche rimarcare che il Carnevale di Ottana non ha goduto, diciamo, di una certa attenzione da parte di mass media o di Meglio quant'altro. così, me lo dici. Ma e invece le forbici di questa filonzana? Ah sì, le forbici. Che non se le portano più, mi hanno detto. Il discorso delle forbici sono state inserite appunto per completare il discorso della figura, non per altro. Poi, se vogliamo, qualcheduno dà la lettura nella brochure della provincia, leggevo vittima sacrificale, non hanno capito niente. Cioè è un discorso del dio toro, che è quindi la parte fecondante di tutto l'aspetto del rituale, dove l'uomo attinge da questa forza prorompente, diciamo, di fecondazione per riportarla nei propri ambiti, diciamo, quotidiani di crescita e di sviluppo, cioè anche delle E aneddoti sostanze. delle filonzane, perché adesso noi abbiamo conosciuto il papà Aneddoti di non- Lorenzo. Primo grado, non è che... Non è questione, cioè, Cioè come se la vive sta filonzana, di essere sta filonzana? io non vedo tanto la filonzana nel carnevale di Ottana, io vedo su Voe e su Merdule. Quindi una Cioè col termine sta Merdule filonzana. Una giunta. è una giunta che usciva l'ultimo giorno, e poi adesso magari esce tutti i giorni, però il discorso sono dalle... Ma è strettamente legato al discorso della Chiesa che lei faceva, o piuttosto c'è da riprendere che sono le antiche moine greche? No, assolutamente, non c'è niente. Era come cioè, la lettura più corretta dal mio punto di vista è questa, che è stata un'imposizione dotta da parte della Chiesa, anche in tempi magari passati. Ma questo lo dice perché lei ha, come dire, un riscontro storico del fatto che, di quando è apparsa la filonzana della Gli riscontri storici sono quelle che abbiamo avuto a livello di conoscenze
più dirette, ma non c'è nessun altro documento, però io voglio dirvi che sull'aspetto des Umerdure e des Voe, a livello di studi antropologici, a livello cioè sono concordi nel riportare tutto questo rito, l'insieme del rito, su quei riti di fondazione. Quindi sono letture un po' particolari, cioè che spesso in modo superficiale poi vengono, diciamo così, inserite in contesti più moderni, questo e quest'altro, cioè come stiamo assistendo, come si riporta anche in quella scheda centrale, di nuovi inserimenti di maschere, non so, per dirne una appena piccante, che ci sono musei che inseriscono maschere apparse 10 o 15 anni fa, però si lasciano alquanto a desiderare in quanto a rigore scientifico, però sono finanziati con soldi pubblici. E la maschera più antica che avete a quando risale? Sicuramente è esposta anche qua, per quello che mi risulta come conoscenza. Se infatti osservate questa maschera, perché ha le corna molto piccole, ha diverse lavorazioni fatte col coltello, diverse incisioni fatte col coltello, che sono molto particolari. Sono appunto queste striature zigomali, le sopracciglia, e se potete notare poi le varie stelle presenti in questa maschera hanno tutta un'altra lavorazione. Si nota che è una lavorazione diciamo più recente, perché a me risulta che il discorso dell'apparizione nelle stelle delle maschere è un qualcosa di suggerimenti da parte dell'ente turismo di Nuoro intorno agli anni 50 per abbellire la maschera, quindi per attrarla. Se notate questa maschera che ha più di 70 anni non ha nessun tipo di stella, quest'altra che ne ha più di 40 lo stesso non ne ha. Sono le lavorazioni. Ha più di 50 anni questa. Questa, 50 anni. Quanti anni ha questa? Questa minimo c'ha più del secolo, buono. Posso toccarla? Prego. E però questa c'ha già le stelle. No, le stelle è una lavorazione, diciamo, che è avvenuta dopo, perché uno che voleva abbellirla o quant'altro e quindi ha inserito queste stelle per fare non so di diverso. E questa non la usa nessuno adesso. No, proprio. Quindi comunque non si tramandano le maschere. Cioè, ognuno in paese in pratica ci sono tantissimi artigiani che le fanno per vendere, artigiani che se le fanno per uso personale proprio, e quindi cioè, ognuno se le crea, e forse è l'unico paese dove esiste un rituale che ognuno si fa le maschere da sé. Infatti c'era un antropologo di diversi anni fa che ha fatto uno studio sulle maschere e proprio ha fatto questa affermazione, che è l'unico paese che si conosce dove ognuno si fa le maschere e il rituale da sé. Quindi sapete usare i coltelli? Ma non tanto i coltelli, più che altro si usa